Ciao a tutti, io sono Maria, io sono Luisa, noi siamo Weedy, voi siete Weederset, ho avuto un nuovo video, vi voglio oggi veramente un video molto molto diverso da solito, finalmente abbiamo fatto un video per strada e abbiamo fatto un video veramente empico, Luisa che video è un po' tardi? Perché in realtà è notte e infatti siamo con tutte le luci accese dell'hotel perché dovevamo registrarlo solo ora, infatti siamo in pigiama, è un po' imbrazzante questa cosa, però dovevamo fare questo dentro del video perché è stato assurdo, quindi praticamente io e Luisa siamo andati a cantare per strada in mezzo agli sconosciuti Quindi praticamente per un paio di giorni io e Luisa siamo sfidati ad andare da sconosciuti, gente che non avevamo mai visto nella nostra vita, abbiamo urlato, cantato canzoni abbastanza famose, quindi è stato veramente molto divertente, l'ho screato tantissimo Però ci sono rientri a rifare la intro alla fine del video, quindi noi stiamo facendo ora e tipo il video sta per uscire, uscirà domani Devo dire la verità è stata proprio una figuraccia, cioè io sono andata da delle persone che tra l'altro, alcune persone veramente assurde e sono andata a loro a cantare delle canzoni ma un po' strane, quindi vabbè vedrete tutto nel video ovviamente, noi non vi vogliamo spoilerare nulla ma vi assicuro che è stato incredibile Vi ripeto, adesso è notte, quindi noi stiamo facendo questo entro di notte, però il video già l'abbiamo fatto e quindi adesso niente, vi lasciamo al video e quindi se volete essere salutati in un prossimo video vi consiglio di seguire queste regole qui e trovate anche sotto nel primo commento E niente, lasciate un mi piace sotto questo video per supportarci e vi lasciamo alle nostre clip super cringe che abbiamo fatto Perché veramente sono abbastante e quindi niente, ci vediamo alla fine del video Vai Vale, corri vai, crediamo in te Quando al cielo si fa blu, penso solo a te, chissà come sei lassù ogni notte, è blu celeste, è blu celeste, è blu celeste Sai che sono un marcio, giorno dopo giorno, godiamoci sto viaggio, metti che sia l'ultimo La volevo dedicare ragazzi, muovilo così, ah, di così, ah, dillo che sei mia, ah, che sei mia, non vantarti di essere l'unica Vale, dietro quest'angolino qui seduto e ci sono un paio di ragazze che mi sono sembrate molto interessate Sì, dato che quando siamo passati ti hanno guardato per mezz'ora Non credo, se non me l'hai visto solo tu, devo andare da loro a cantare Quindi secondo me dovresti dedicargli una bella canzone Vado, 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 corri Il sole, il bacio è belli, ti bacio il culo Ti conosco, ti conosco Ti conosco, ti conosco Ti dormire stanotte, ti giuro Mi resti la scant, invece di far la scant Ciao, te ne frega un cac, ci metto tutta la pota Senti papà, se ti ballo, sca Conquistata, ci sta, ci sta Ho conquistato quindi, sì, sì Quando ti è arrivato ti stavo aspettando Con due occhi più grandi del mondo Quante stelle ci girano intorno Se mi parti a ballare Lambra rosso, coca cola Dimmi un segreto all'orecchio stasera Come fa? Come fa? Nostra coca cola Vai, che il pullman fa tardi Vado, curro Che devo prendere il pullman proprio, eh Vai, vai Io sono qui in un mondo che ormai Gira intorno a vuoto Lontano dal tuo sole Tiove ma io qualche cosa farò Per sentire ancora Tutto il calore Che ora no no E avere un po' di pace Che ora no no Una direzione giusta Che ora no no Che ora no no Ti piace la canzone? Molto bella Te l'ho dedicata Grazie Buona giornata tesoro Buona giornata tesoro Buona giornata tesoro Buona giornata tesoro Sei pronta a mu? Prontissima Vai, vai Per quelle persone che hanno voglia di sentirti cantare Sì, eh Fate un giro con me Sopra il mio nuovo range Il tempo scorre veloce Quando sono con te Che sei la fine del mondo Come i maia Come i maia Fuggiamo da questa topaia Siamo i dayard Siamo proprio lui Vieni, vai Vieni, vai Vieni, vai Spette Ferme le lancette Siamo sulle giostre Salgo io Poi sali pure te Nel mentre Guardiamo dall'alto Mezzo continente Se vuoi ti compro tutta Malibu Qua mi arrestano sicuro Vai, meglio così Oh ma Queste cover Sono veramente bellissime Mi fanno proprio Impazzire Impazzire Mi fai impazzire Tu mi fai impazzire No Sì, eh, vedi due componente Anche se mi fai male Senza non ci so stare Rispondo a quegli scronzi Che ti scrivono Io ho fatto qualche figuraccia Ed ogni tanto piango E tutti ridono Ma tu mi levi fari dalla faccia Giuro Mi fai venire voglia di futuro Dimmi come che fai Mi lasci vincere E poi vuoi la rivincita E litigare Con te meglio del cinema Ti chiudo gli occhi Solo per vederti In questo film Ci sei tu Ehi, i titoli di cosa stanno Fermi Siamo noi che andiamo giù Ehi, ho il sole in faccia Se gridi Se bella pure Se ridi Giuro posso darti Molto più di ciò Che sottolinei Dentro i tuoi libri Guarda che cosa mi fai Nudo davanti al tuo pubblico No No No, no Non ho apprezzato Non hai portato i posteggi Non ci sei riuscita Però le doti canore Erano quello che erano Erano quelle che erano Grazie Grazie almeno a tutti Non mi importa di niente Io l'ultima notte La passo con te Prendi da bere Portami dove vanno le stelle E' l'ultima notte Siamo solo io e te Dimmi che ti ricorderai Dimmi Dimmi che ti ricorderai Dimmi Dimmi che ti ricorderai Perché solo tu L'hai capito Pure se ti vedo poco Tu mi hai capito A furia di cercarti Per il mondo L'ho conosciuto a fondo E l'ho dato A te A te Ti ho conquistato E qui di oggi Fisci e costi Per una ragione Se a voi vi sia piaciuto Noi tipo siamo stanchi Molti Siamo andando a dormire Ma abbiamo appena visto Glippe stiamo morendo Allerisato Ovviamente abbiamo abusato Quante figure abbiamo fatte Figuracce Allora A parte che troppe figuracce Andare ad urlare Vicino alle persone Determinate cose Soprattutto certe canzoni E' stato imbarazzantissimo Però Deve essere onesto Mi sono divertito tantissimo Non facciamo questi video In mezzo alla stata Da tantissimi E' stato uno sclero E quindi niente Speriamo bene Vi ricordiamo di lasciare Un bel mi piace Tutto questo video Ed iscrivetevi al canale Se non l'avete fatto Perché è facilissimo Basta cliccare In questo polline Vedete questo video Anche quest'altro video Sono super super figli E Ci vediamo al prossimo video Bye